Sto giuro Non puoi strigliezza Ti prenderei quanto sta il fungo qua Miglia proprio dentro l'inva Opicale proprio A mo di qua si sposta Si sposta da qua in questi momenti Era un F2 Perché sta il vento freddo che viene da... Si sta sopra il tuo camminerà qua A mo si sta smaltendo PIZZA Sta riprendendo Sì Scusi, non c'è la città Ma che viene da qua? No, non succede niente Non succede niente alla pizza, vedi? Ma vedi dentro che sta? Ma non... quello, quello, se no ti toglieranno Ha visto i rami Hai visto che lampi? Si Non è grosso Non è grosso? Si Ma papà, ma li hai visti mai? Tornato? Tu ti devi commentare Non li hai visti mai, ma manco questo qua Manco io, è strano che sta qua PIZZA Ma non è che sono luci dentro l'oliva che sta facendo scoppiare Ma che luci dentro l'oliva? Ma non è... come si chiama? Ma non è Ma vedi i fumi che se li sta succhiando tutti? Quelli in là Vedi? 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 Si sta succhiando tutti i fumi quelli in là, vedi? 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 Alla si è fermato, vedi? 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 Proprio quel punto là, vedi? Sì, non so Non so Non so Non so Non so Vedi? Infatti vedi l'aria qua intorno è calma Si sta succhiando tutto Vedi là, vedi? Cosa? Ma che è una ciminiere qua? Sì, sì, sì La fiammata Vedi qui, vedi? Vabbè, ora sembra grosso perché si succhia tutti i fumi di quello là E quindi sembra più grosso L'argetta La cimina d'argetta L'argetta Sì L'argetta